Il DRAGO MARINO Il cuore rimarrà graveda. E il marito di una principessa va solo trovato attraverso un torneo. Se poi non lo amassi... Lo amerai. Dove sei stata nascosta tutto questo tempo? Quanti anni hai? Apri questa porta così posso vederti. Mostrami quello che mi hai promesso. Tu sei un principe. E non puoi essere amico del figlio di una serva. Se ti vedo con lui un'altra volta, lo rimpiagerete tutti e due. Questo deve rimanere un segreto. Tra noi due. Non posso ritirare la parola data. Io sono niente per voi. Nessuno ha il diritto di discutere la mia volontà. Non so che è successo. Ho cambiato pelle, non lo so. Tu sei così bella. Nessuno ti amerà mai quanto ti amo io. Voglio tornare giovane. Tu non sai quanto ti ho desiderato. I suoi così bella. Grazie.